se si parla in effetti. Non c'è il cellulare. Tu sei sicura? Aspetta un attimo, aspetta un attimo. Giorgio, ti preoccupa, Aspetta. Dai, allora, no, un secondo, dammi allora, non che c'è Giorgio, tu sei sicura di quello che fai? E quindi ti... allora. No, un attimo, Pierino. Sì, amore, dì. Un attimo. Vai, è bellissimo. Allora, perché qualsiasi cosa, noi viviamo nel mondo dell'amore, tutti si possono sposare, amare, eppure, vedete quello là grosso, quello si chiama lo stronzo. Ma, no, lo faccio una premessa perché... No. E mentre che lei si è capito è la cacatella, la cacatella che questa è la cacatella. È lo stronzo. E c'è l'unione fra lo stronzo e la cacatella che si sposano e vanno in viaggio di nozze e vissero felici e contenti. Questo è in effetti. Perciò anche la merda si può sposare, per dire, io non sono sposato, forse sono proprio uno stronzo solo, non sono neanche una cagata, non so quanto. Però non ti vuole più, la verità, idilli e merda. Noi una cagata solitaria, mezza nascosta, rinda non sentire, con sole marze e con profumi l'aria, s'annamorare lo stronzino con birra. Essere bella, acconcia, pecciarella, essere lunga, nera, frisca frisca, essere fatta a forme di cuppurella, essere assomigliano pelisca. Come intermediare in un muscone una bella sera tutta profumata a cagata a metta la dichiarazione d'amore e questo stronzo innamorato isserrato sotto una malastella che mai nessuno l'aveva guardata. Ho detto bene a che la cacatella c'ho assai un culo che l'aveva cagata e se me ne lontana sulle e frasche verde sulle vende se devi mettermi da uno a uno e chi le due sperdute piezze e merda e una mattina è rimesso lotta un catera come un coppa alla finestra facette sì come la poesia Galeotti e una Francesca i Paolo alla testa benedicendo insieme s'assincettano sole. Essa le regalai una paroleccia, essa le regalai due fasole, e sciuliamme nell'acqua alice in due sentieri, o strunza la vetta dichiarazione d'amore, la cagata innamorata, e in viaggio di nozze stette a abbracciare in mezzo alle piezze e cantare schiantate. Orinare a volte, orinare.